È un monito contro gli estremismi politici, la disinformazione storica, quello partito dal ghetto di Venezia in occasione del Giorno della Memoria, la commemorazione celebrata con centinaia di studenti. Santo Stefano di Cadore divelto il box del Velox lungo via Udine a nemmeno 100 metri dal luogo della strage provocata a luglio da Angelica Utter, una ragazzata di cattivo gusto, il commento della vice sindaca. Nessun commento da parte dei familiari delle 3 vittime in Cadore, ma sulla questione è intervenuto il presidente della municipalità di Favaro Veneto. A lezione di contrasto a criminalità e degrado, il sindaco leghista di Monfalcone ha accettato l'invito del coordinamento cittadini quartiere Piave ed è arrivata a Mestre per illustrare le politiche messe in campo nel suo comune. L'addio a Sandra Milo, icona del cinema e dello spettacolo, musa di Federico Fellini, la Biennale del Cinema in lutto la ricorda. Selezionate le 12 Marie del Carnevale, il primo atto ufficiale del concorso sarà sabato 3 febbraio con la vestizione e la presentazione in piazzetta San Marco. Partirà da Bibione il tour estivo di Vasco Rossi domenica 2 giugno allo Stadio Comunale. Si tratta della data zero alla vigilia della partenza della grande carovana. Buonasera, ben ritrovati con l'edizione di Venezia dei nostri telegiornali. Questi i titoli, ma come ogni lunedì per prima cosa vediamo il nostro sondaggio di oggi che è dedicato all'eliminazione dei limiti al mandato dei primi cittadini. Stop ai limiti, sindaci a vita, è giusto? Secondo voi? Potete esprimere come sempre la vostra opinione facendo una chiamata gratuita ai numeri che vedete in sovraimpressione, il risultato del sondaggio questa sera nel corso di Ring. È un monito contro gli estremismi politici e la disinformazione storica, quello partito dal ghetto di Venezia in occasione della giornata della memoria. Per la prima volta la commemorazione delle vittime della Shoah è stata celebrata con un centinaio di studenti delle scuole veneziane. Mio Signore, ascolta la mia voce, fa che le tue orecchie siano attente alla voce delle mie suppliche. I canti e le preghiere che quest'anno si sono alzati dal ghetto di Venezia per il giorno della memoria delle vittime della Shoah, per la prima volta sono stati accompagnati dalla presenza di centinaia di studenti veneziani. Qui, dove esattamente 80 anni fa avvenne un massiccio rastrellamento nazifascista. Furono 254 gli ebrei veneziani deportati nei campi di sterminio e solamente 8 quelli che tornarono a casa. Oggi il messaggio del presidente della comunità ebraica veneziana, Dario Calimani, è per i giovani. Studiamo, non prendiamo posizioni riflesse, improvvise, perché abbiamo letto un titolo di un giornale o letto una battuta sui social. O per pregiudizi di famiglia, che ci sono ovviamente. E lo stiamo vedendo in quello che sta accadendo oggi. Ci sono verità dappertutto e di tutti. Ci sono torti e diritti di tutti, di tutte le parti in conflitto. Non esiste il buono da un lato e il cattivo dall'altro. Il giorno della memoria 2024, che ricorda le 6 milioni di vittime assassinate nei campi di sterminio durante la Seconda Guerra Mondiale, non arriva in un periodo facile. Da un lato il radicalizzarsi del conflitto a Gaza, dall'altro rigurgiti neofascisti che si riaffacciano sulla scena politica italiana, fenomeni che si sommano ad una disinformazione che nell'epoca dei social ha raggiunto la sua massima diffusione. Io penso che dobbiamo partire dai 6 milioni di morti nei campi di concentramento. Di quelle che sono state le leggi razziali è stato forse il periodo più buio della storia di questa nazione, e partire da lì, nel senso che noi adulti in generale sbagliamo, non abbiamo sbagliato nel momento in cui si va ancora a fare i distinguo. I distinguo non ce ne devono essere, qui si deve condannare senza se e senza ma. Santo Stefano di Cadore è stato divelto il box dell'Autovelux posto in via Udine a nemmeno 100 metri dal luogo esatto in cui lo scorso luglio Angelica Utter investì e uccise il piccolo Mattia Antoniello, il papà Marco e la nonna del bimbo Maria Grazia Zuin. Una ragazzata di cattivo gusto, il commento della vice sindaca Elisa Bergamin. Sentiamo.
È bastato svitare 2 bulloni per far sbilanciare il box Prevelox di via Udine a Santo Stefano di Cadore, che da domenica notte giace appoggiato a un muretto a poche decine di metri oltre il luogo in cui nel luglio scorso si consumò la tragedia provocata da Angelica Hutter. Ci assale un senso di sconforto nel ricordo del piccolo Mattia, di Marco Antoniello e della nonna del bimbo Maria Grazia Zuin, nella consapevolezza che quel dissuasore di velocità nulla avrebbe potuto, e non solo perché al suo interno non è mai stato collocato un rilevatore di velocità. È un atto di emulazione, appunto se ne parla tanto e quindi è sicuramente un atto di emulazione, anche perché comunque firme non ci sono, voglio dire. È successo domenica mattina, sabato notte, insomma, quindi io presumo sia stata una ragazzata. Qualche residente che preferisce parlare lontano dalla telecamera racconta di una scorribanda di ragazzini fra sabato e domenica che hanno disturbato il centro del paese. A qualcuno di loro potrebbe essere balenata l'idea di imitare lo sconosciuto Fleximan, che con un flessibile sta abbattendo i pali su cui sono montati i rilevatori di velocità. In questa zona qui abbiamo ancora il ricordo terrificante dell'incidente che è avvenuto, ci sono stati 3 morti, quindi diciamo sicuramente fra gli autovelox che ci sono è stato proprio il meno adeguato da abbattere sicuramente. Una postazione non funzionante che l'amministrazione intende rendere operativa al più presto, compatibilmente con i fondi a disposizione e con la carenza di personale. Attualmente Santo Stefano di Cadore è senza vigile come gli altri 4 comuni della Valcomelico e l'auspicio è che insieme possa essere trovata una soluzione. L'ideale, spiega la vice sindaca, sarebbe fare controlli mirati, ma ci vogliono almeno 2 agenti e non ce n'è nemmeno uno. Intanto oggi sono stati richiesti i preventivi per ripristinare il box in via Udine. È un rettilineo qua sfrecciano regolarmente e dopo l'incidente che è avvenuto il Comune di Venezia, comunque ci tengo a dirlo, si è reso disponibile ad aiutarci e abbiamo fatto anche dei preventivi adesso per mettere anche dei semafori intelligenti, almeno per ottenere un risultato diciamo immediato, anche se qualcuno va oltre la velocità consentita viene fermato. Vediamo se riusciamo a mettere almeno questo in funzione, insomma. Nessun commento da parte dei familiari delle 3 vittime dell'incidente in Cadore, ma sulla questione interviene il presidente della municipalità di Favaro Veneto. Già togliere un autovelox è di per sé un atto di inciviltà deplorevole che va sconfessato in ogni modo, in ogni maniera, ma farlo anche nella strada dove è avvenuta quella tragedia è anche un'offesa nei confronti di chi ha patito quella tragedia. Un gesto che ferisce perché riporta con la mente al giorno in cui Angelica Hutter ha travolto e ucciso il piccolo Mattia Antoniello di 2 anni, il papà Marco di 47 e la nonna Maria Zuin di 64, tutti di Favaro Veneto. I familiari hanno scelto di non commentare questo gesto definito un atto di emulazione di Fleximan o più probabilmente una ragazzata, ma ferma condanna arriva dal presidente della municipalità di Favaro Veneto. È evidente che chi commette questi gesti, oltre a commettere un gesto grave in sé che nel 2024 ci aspetteremo non venisse commesso, commette un atto di offesa nei confronti della comunità. Nel caso di Santo Stefano di Cadore è un'offesa anche nei confronti dei parenti delle vittime di questa tragedia che ha scosso l'intera Favaro Veneto, ma credo anche l'intero Veneto. Fare un gesto come quello che è stato fatto nella strada dove è successo quella gravissima tragedia è un'offesa ancora più grave rispetto a quanto hanno già dovuto patire, soffrire, quanto già stanno soffrendo, perché purtroppo è una sofferenza senza fine evidentemente. Quindi chi l'ha fatto dovrebbe solo che vergognarsi. Smog da domani, scatta sul territorio comunale di Venezia il livello di allerta 2, rosso per la concentrazione di PM10 in atmosfera, lo comunica l'ARPAV. Il livello rosso si attiva dopo 10 giorni consecutivi di sforamento del limite di 50 microgrammi per metro cubo di PM10. Limitazioni di circolazione estese ai veicoli diesel Euro 5, per quelli commerciali è disposto il fermo dalle 8:30 alle 12:30. Con Venezia passano al livello di allerta rosso anche Chioggia e Sandona di Piave. A lezione di contrasto a criminalità e degrado, il sindaco leghista di Monfalcone, la cui candidatura alle europee è data per scontata, Anna Maria Cisint, ha accettato l'invito del coordinamento cittadini del quartiere Piave ed è arrivata a Mestre per illustrare le politiche messe a segno nel suo comune. Sentiamo.
Quali sono i problemi che certe zone di Mestre hanno in comune con Monfalcone? Più di uno evidentemente, se il sindaco di Monfalcone, Anna Maria Cisint, ha accettato l'invito del coordinamento cittadini quartiere Piave ed è arrivata a Mestre per illustrare come certe questioni siano state affrontate nella sua città. Da qualche tempo Cisint è assurta agli onori delle cronache politiche nazionali per le sue posizioni, dalle moschee al velo, in una città in cui quasi il 30% della popolazione è oramai straniero. Delle chiese islamiche devono avere anche il contesto di chiesa, non è che possono essere aperte in un supermercato, perché il supermercato è un supermercato, quindi ci sono delle tipologie ben precise. I cittadini non possono sovraffollare gli appartamenti se non sono controllati. Una visita per certi versi singolare. È difficile che un sindaco incontri i cittadini di un altro comune senza prima un passaggio istituzionale in municipio. Cisint lo ha fatto, rispondendo direttamente ad un invito di residenti mestrini. Coordinamento cittadini quartiere Piave tutto fa fuorché guardare i colori politici, per cui chiunque ha delle ottime idee di qualsiasi colore sia è ben accetto. Noi proprio abbiamo escluso completamente la politica dall'essere cittadini, per cui il sindaco di Monfalcone aveva delle motivazioni importanti, per cui noi volevamo sentire da lei delle direttive, delle idee. Tra i consigli del sindaco Cisint, azioni di controllo più serrate nel quartiere, verifiche assidue e capillari sulle destinazioni d'uso delle attività commerciali, modifiche del regolamento di polizia urbana alle nuove esigenze e soprattutto il comune deve impiegare tempo e risorse alla soluzione dei problemi. Diciamo che ci ha dato moltissimi punti, abbiamo parlato di tutta una vita sociale e speriamo anche di rivederla, di ritornare su questo. Ufficio di Poste Italiane di Via Torino al gelo, per ore i dipendenti si fermano per protesta. La denuncia è arrivata dalla CGIL del Veneto chiarendo che per più di 3 ore la temperatura è rimasta sotto i 10 gradi. Il legislatore indica che nei luoghi di lavoro il microclima deve essere adeguato dall'inizio alla fine della prestazione di lavoro, ha detto Marco Dauria della CGIL. Per quanto ci riguarda un ambiente a 10 gradi è un luogo inagibile. Chiediamo che l'azienda adegui al più presto gli impianti e che non si azzardi a rivalersi sui dipendenti che hanno deciso di protestare per tutelare la loro sicurezza nel luogo di lavoro. Domani i sindaci del G20 delle spiagge incontreranno il Presidente della Camera con una delegazione di 15 persone. Se ne è parlato alla Fiera dell'Alto Adriatico. L'obiettivo naturalmente è quello di ottenere lo status di comunità marine. Una delegazione di 15 sindaci del G20 spiagge sarà in Parlamento con la speranza di ottenere lo status di comunità marine, sulla cui proposta di legge si lavora ormai da anni. Chiediamo appunto di riconoscere le specificità che le nostre località esprimono. Le cosiddette località fisarmonica, come banalmente si usano definire, sono tali perché esprimono dei numeri durante il periodo estivo che sono quelli di una grande città, con delle risorse e delle strutture spesso amministrative locali che sono quelle del comune dei 20, 15, 10.000 abitanti, che chiaramente faticano a volte a rispondere a quelle che sono le esigenze che esprime il territorio, che esprime i nostri ospiti e soprattutto i nostri cittadini. Di una norma che dovrebbe consentire a queste città che si aprono a fisarmonica di dare garanzia nei servizi, che sono servizi che servono naturalmente per i residenti ma soprattutto per i nostri ospiti. Questo vuol dire qualità del turismo, ma vuol dire soprattutto prevenire, perché il turismo balneare è maturo, i dati sono confortanti, per cui dare norme a questo turismo per potersi confermare ed avere una speranza anche per il futuro. Lo status delle comunità marine potrà risolvere, evidenzia la coordinatrice del G20, il difficile rapporto tra residenti e turisti, consentendo alle comunità di vivere con maggiore serenità. Non solo. Noi siamo delle comunità che hanno delle caratteristiche, delle condizioni speciali. Con queste condizioni e caratteristiche speciali noi poi andremo a chiedere una serie di provvedimenti. Il primo sarà sicuramente l'uso dell'imposta di soggiorno libera. Oggi noi dobbiamo destinare l'imposta di soggiorno solo e esclusivamente per aspetti turistici, per progetti turistici. Poi avremo una possibilità di asfaltare le strade, per esempio, con l'imposta di soggiorno. Il numero delle forze dell'ordine presenti sui territori d'estate deve esserci un contingente già previsto per legge, perché altrimenti non riusciamo a gestire, quindi la sicurezza, la sanità, tutta una serie di aspetti che sono la logica conseguenza di una situazione che d'estate cambia. Ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, tra poco.
Eccoci nuovamente in diretta, andiamo ora a Chioggia per parlare dei tagli al trasporto pubblico locale in città e un rimpallo di responsabilità. Sentiamo. Il sindaco di Chioggia Armelao torna ad affrontare la questione sui tagli al trasporto pubblico dopo quanto sollevato nei giorni scorsi dal consigliere Dem Montanariello, che ha riportato lo stralcio di un incontro avvenuto tra lavoratori, cittadini, sindacati e il direttore generale di AVM Seno. Quello che a noi è necessario è che il contratto sia sostenibile dal punto di vista economico e finanziario. Di approfondimento, ma credo che la prima cosa da fare sia che cosa decide di fare il Comune di Chioggia e non certo per noi va bene qualunque cosa. Avete sentito tutto, quindi smettiamola di prendere in giro la gente. La verità è che è tutto in capo al Comune di Chioggia, che può decidere cosa fare. Ma Armelao evidenzia. Il problema che sta investendo a CTV in questo periodo sono la mancanza degli autisti, quindi a CTV ha comunicato il Comune di Chioggia che è costretta a tagliare delle corse. Noi abbiamo chiesto chiaramente all'ente di governo di fare subito un incontro per parlare di questa problematica e per capire se gli autisti vengono tagliati solo nel territorio, nel comune di Chioggia o anche in altri comuni. Quindi l'amministrazione Armelao non c'entra nulla con questo taglio, ma è stata una decisione ovviamente di AVM e ACTV. La realtà comunque, come sempre, è nettamente opposta a quella che il consigliere denuncia. Ed ora l'addio a Sandra Milo, icona del cinema italiano, icona della Biennale di Venezia. Tra i suoi amori anche un trevigiano. Esci fuori dal corridoio. Ma allora è una parte che devo fare. Sì. Mi hai preso per una delle tue attrici. Vai fuori. E pensare che la parte dell'amante Carla in 8 e mezzo Sandra Milo non la voleva neppure fare. Correva l'anno 1963 ed era un'Italia rigorosamente in bianco e nero, almeno su pellicola. Fu solo l'insistenza del maestro Federico Fellini a farle cambiare idea e catapultarla nella storia del cinema italiano e mondiale. Di Fellini fu musa e amante, Sandra Milo Sandrocchia, il vezzeggiativo del regista riminese, che poi la volle anche in Giulietta degli Spiriti, uno dei primi lungometraggi a colori. 70 film sulle spalle, da Pupi Avati a Rossellini e Salvatores, ma Sandra Milo diventa anche volto della televisione. La sua immagine trasognante rassicura e strappa sempre un sorriso, ma è una leggerezza di grande sostanza. Così parlava nel 2020 alla Mostra del Cinema di Venezia. Abbiamo necessità di amare e quindi non bisogna disperarsi. Ci sono momenti brutti nella vita, si sa, passano e passerà anche questo. Forza e coraggio. Già l'amore, quelli di una vita. Lo stesso Federico Fellini, ma anche Bettino Craxi, Sandrocchia non ne ha mai fatto mistero, prendendo in contropiede il gossip e pure i benpensanti. Tra gli affetti più recenti c'è anche un trevigiano immortalato al suo fianco sul red carpet veneziano nel 2019. Si tratta di Alessandro Rorato, già ristoratore a Salgareda. È un momento difficile, non sentivo Sandra da qualche anno, dice Rorato. Esprimo la mia stretta vicinanza alla famiglia, non me la sento di parlare oltre. A ricordarla oggi è il Veneto intero, dal presidente Luca Zaia alla Biennale del Cinema, che parla di icona capace di destreggiarsi dalla commedia al dramma. Al Lido Sandra è stata una presenza costante, un abbraccio corale lungo 90 anni di storia italiana. Il Carnevale, ora sono state selezionate le 12 Marie. Il primo atto ufficiale del concorso sarà sabato 3 febbraio con la vestizione e la presentazione in piazza San Marco. Studentesse, accompagnatrici turistiche, musiciste, aspiranti avvocato e organizzatrici di eventi. Sono le 12 Marie del Carnevale 2024 selezionate nella Scuola Grande di San Giovanni Evangelista tra una cinquantina di aspiranti, tra i 18 e i 28 anni, nate o residenti in provincia di Venezia. Un concorso che la patron preferisce definire rievocazione storica, lungo 25 anni. Mi sembrano, le guardo, mi sembrano bellissime, perciò un'edizione direi bella. Ho raccomandato che siano
amiche tra di loro, che sarà molto difficile, e specialmente il rispetto tra di loro e per gli altri. E poi io non voglio altro da loro, voglio soltanto che si divertino, che mi seguono. Gli ho detto che sarò severissima quei 10 giorni e lo sarò. Un'esperienza unica e irripetibile che consentirà alle ragazze di rappresentare e vivere il carnevale indossando gli abiti sartoriali cinquecenteschi disegnati e realizzati dall'atelier Pietro Longhi di Francesco Briggi. Una dimensione che le riporta a un carnevale veramente eccezionale, al di fuori degli schemi, e facendole fare un'esperienza che si ricorderanno per il resto della vita, perché poi le Marie sono per sempre, indossando ovviamente i nostri abiti che abbiamo fatto apposta per loro. E ci sarà una piccola aggiunta o sorpresa, diciamo, che la vedremo tutti quando usciranno in esibizione, insomma, dal 3 in poi. La festa delle Marie ricorda un fatto realmente accaduto. Correva l'anno 973, quando nella chiesa di San Pietro di Castello, durante i festeggiamenti dedicati alla purificazione della Vergine Maria, 12 ragazze veneziane vennero rapite da un gruppo di pirati. Dopo un inseguimento organizzato dal Doge, furono liberate e riportate a Venezia. Da allora la festa delle Marie si celebra ogni anno con modalità e riti che cambiano nel corso dei secoli. Il primo atto ufficiale sarà sabato 3 febbraio a partire dalle 15 con la vestizione e il bagno di folla. Poi le Marie saliranno a bordo di 6 gondole e arriveranno in piazzetta San Marco, dove verranno presentate una ad una. Partirà da Bibione il tour estivo di Vasco Rossi domenica 2 giugno allo Stadio Comunale. Si tratta della data zero alla vigilia della partenza della grande carovana del Vasco Live. Ufficializziamo con entusiasmo questo importante appuntamento con la grande musica a Bibione, ha dichiarato il sindaco di San Michele, Maurutto. Il presidente del Calcio Napoli e produttore cinematografico Aurelio De Laurentiis, premiato in regione, racconta il suo legame con la città di Venezia. Sentiamolo. Dal capolavoro scudetto del Napoli guidato in panchina da Luciano Spalletti al rapporto con la Mostra Internazionale d'Arte Cinematografica a Venezia, Aurelio De Laurentiis si può considerare uno di casa. Qui a Venezia per tanti anni ho frequentato la Mostra del Cinema e sono tutti amici miei. Abbiamo istituito un Leone d'Oro, detto Leone d'Oro per il futuro, per la migliore opera prima, intitolato alla memoria di mio padre Luigi. Questo film che verrà dedicato a Napoli ci dà qualche anticipazione? Ma noi abbiamo cominciato a girarlo l'altro anno, però non abbiamo voluto sperequare e farlo uscire immediatamente a ridosso dallo scudetto. Perché? Perché per fare i film, non so se lei ha mai visto la serie televisiva dedicata a Michael Jordan, è un capolavoro, è fatto benissimo. Allora noi non è che possiamo dire solo gli americani sanno fare le cose. Dopo 33 anni che uno vince uno scudetto ha il dovere di realizzare 4 ore, 4 puntate di un livello eccelso, e quindi ci stiamo ancora lavorando e io credo che prima della fine di febbraio non saremo ancora pronti. Dal trionfo degli azzurri a Carlo Verdone. Stiamo girando e siamo in piene riprese in questo momento con Carlo Verdone, che ha scritto la sceneggiatura, il soggetto, lo sta dirigendo e lo sta interpretando, ed è la 3ª stagione di Vita da Carlo, che già è stato un successo la prima stagione su Amazon. È tutto, grazie per essere stati con noi, vi lascio come sempre al meteo, arrivederci. Il Piccolo Scavo è specializzato nella realizzazione di impianti fognari, sottoservizi per utenze e adeguamento fognario alla rete consortile. Bentrovati al meteo. Giorni della merla con l'alta pressione, tempo stabile e mite, con qualche nebbia e con lo smog. Vediamo il dettaglio di martedì 30 gennaio. Sul Veneto sarà asciutto con cielo sereno o poco nuvoloso per la presenza di velature. L'anticiclone è bloccato sul centro Europa e questa situazione favorisce la formazione di fitte nebbie in pianura insieme alla pessima qualità dell'aria, specie nelle grandi città. Le temperature si manterranno stazionarie, minime tra -1 e 0 gradi, massime tra 6 e 8 gradi all'incirca.
Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso cielo sereno o poco nuvoloso. Sulla bassa pianura e sulla costa sarà probabile la presenza di foschie o nebbie, specie nelle ore mattutine e notturne. Temperature minime tra -1 e 2 gradi, massime sugli 8-10 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige. Prevarrà ancora il sole con qualche nube alta. Temperature minime tra -2 e 3 gradi, massime invece sui 12-14 all'incirca. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione. Arrivederci. Il Piccolo Scavo è specializzato nella realizzazione di impianti fognari, sottoservizi per utenze e adeguamento fognario alla rete consortile.